nulla è al proprio posto e va bene così a volte non occorre si sia un senso ma sintonia di disordine non sempre occorrono una logica una direzione o quelle cose sinonimo di vita soltanto perché hanno un inizio e una morte la felicità ai bordi frastagliati che non sembrano mai considera del tutto con niente come la punta di un giradischi che gratta sul vinile mentre fa musica